Si, si Ci mettiamo tre quarti dura Vediamo nel senso Senti il ventilatore? Io? Si, senti il mio? No, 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 ho spento tutto No, non sento niente No, il ventilatore l'ho spento Se no fa un casino No, ti chiedevo se sentivi il mio Ah, no, no, no Allora preciso Allora Io a questo punto veramente ti dico Chi sai sub delle carte sono Vabbè, li aspettiamo in chat nel mentre Ciao Donfana Da grande voglio essere un tuo fan Ah, va via Vai a fare gli stickers Te che rompe il ca... No, scherzo Che la chat li vuole Giustamente Hanno anche ragione Cosa gli devi dire? Vai a fare gli stickers Che non ti pago per stare qua in chat Canto ti voglio bene, Naito Giuro, bro Ti voglio troppo bene Eeeh Michele Stura Sul letto A fare niente Che mette like al Donfri Perché non ti fa entrare scopo Eh no, vabbè Lanto Adesso ti invito Carmine Aspetta Aspetta che ti invito Nick Sì Anche io Sembra Anche io Guarda Il grande Carmine Allora Vai Starta pure Carmine Ciao Antonino Tutto bene Tutto bene E tu come stai? Ciao Sergio, Danilo, Davide Grazie a tutti per i like Raga Eh Nick Dimmi Guarda Solo una piccola cosa Così la sai Carmine è sordo Quindi Ok Quindi Tu pingali Che lui è comunque un drago Magari Anche più forte di me Testa sera Quindi vai tranquillo Te lo assicuro Ok Li pinghi Lui capisce tutto È più sveglio di noi Vai tranquillo Sicuramente In più di me Sicuro Ciao Stefanone Danilo Te se ama Ma gli sticker Giustamente chiede la chat Ragazzi Spam di Danilo Porco due Muoviti con gli stickers Grande Nicola Stefanone Benvenuti Risolvisto Enigma Ho sentito XM4 non usabile Sì Io ho usato L'XM4 pomeriggio Antonino Spaccava i culi Wesca Ti stiamo aspettando Dove cazzo Non mi piace il fatto che ci sia Il co Diteglielo raga Diteglielo Preparate l'attrezzatura Manca poco A quello gli piace usare solo pesce ragazzi Non vuole lavorare Sta arrivando un nemico Attenzione in alto Vabbè non c'è bisogno che dici tutto Danilo Fate anche un po' i cazzi Antonino Wesca Ma mi vedi online Tu bro Io non ti vedo Ah ok bro Ok tranquillo Tranquillo Allora tranquillo Signor Wesco Il cric a me non mi piace Pro sincero Non dico in arrivo nell'area Oh zuppo di terra Ciao amiche Buonasera Grandissimo Ma la senti ancora ecco No no Non è male Mamma mia Danilo Viene nella mia chat E mi infama Mamma mia Ti scammo Giuro Ti scammo Mi infami Bastardones Ciao Andrea Benvenuto Bello mio Come stai Andrea Ciao Ciao Come stai la mia chat Avete cenato chat? O siete sul punto di cenare? Cosa state facendo? Sono curioso Frate L'XM4 Antonino Spacca tutte le cose Davvero Buonasera Salvatore Benvenuto Bentornato Salvatore Non è più un benvenuto È un bentornato Bentornato Ma becca Bene Andrea Bene Grazie mille Andrea Oh ma che minghia vince Vedete raga Un team nemico ti dà la caccia Sovra a me Raga raga ma what? La vargo per terra La vargo nuova per terra What? Te lo voglio mangiare Che grande Ah che buona buona classe Antonino Sì ciao Enrico Grandissimo Ragazzi proviamo questa nuova vargo Vediamo dai Vediamo se è un'arma Ho marcato una stazione di acquisto Prendiamolo Ciao Enzo Benvenuto bello mio Come stai? Come state i chat? Oggi siamo con un ragazzo Che è assurdo Ma è più forte di me Eh quindi Capito Toglione il posto Vediamo un po' Vabbè rinculo mi dicono Che ne ha tanto Sì Tanto rinculo Buona sera Stavatore Come stai Come stai bello del dono Ragazzi Pryzo Qua È vero? È vero Raga io non trovo geni Cioè non ho ancora fatto una chiesa Ci sono Poi Chiesa Perfetto Il Questa è una Un'altra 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 Atri Wow, lo vedete? Mamma mia Il gas vi è fatti al basso Corazza qui Sta arrivando un nemico Attenzione in alto No, he's sweating Dani, sentite cosa ho detto questo You are sweating Buonasera, amichelone Wow, mamma mia Stasera Attenino non mangia male Grazie mille Grazie tonne, amichi Ragazzi, lasciate tutti un bel echettino Un bel echettino a sta live, raga Su, su, su Non è qua Eh beh Non abbiamo Ok, arrivo, arrivo Dai, domenico Guarda la gente grande Amodio, Filippo, Giovanni Grazie a tutti i primi Ragazzi, Gabriele In arrivo Oddio, guarda C'è un soldato nemico Beh, lori Sono in forma Sto oggi sono in forma Sì, sì, mi vedi bene Alla nuova zona sicura Gas in arrivo Nemico, vi pronte No, ma c'è un'altra C'è un'altra C'è un'altra Grazie Grazie Mi fa un po' piacere Mi fa un sacco piacere i commenti tipo quelli di Salvatore Ragazzi, fatevi sentire con i like Cosa ne pensavi ultra Fortissimo, Anto C'ho avuto il piacere di giocarci, bro E ti posso dire che è troppo forte, bro Veramente C'è un bel brain Veramente, proprio Grande, di bello mio Grande, Leo Benvenuti, ragazzi Troppo forte, Sabi, ragazzi Rafforzati, sono in arrivo Bendita servita Dove? Ok, sul tetto Vado Ma poi non c'è stato a tutti Soldato, rimani soltanto tu Sovrappini per farmi imparare gli asini La torre di comunicazione nell'area Aggiorna il nemico sulla vostra posizione Beh, Mario Lino Com'è, stai bello caldo No way Dai, raga, gli ho provato il no scoop L'ho craccato Ma porco Ma la fortuna Cioè, quando Dio distribuiva la fortuna Sapete dove era Don Fana? Era a bere L'acqua di là, dietro Zero fortuna Non è che una volta mi entro in testa Con la minchia di no scoop Grazie Alessio Comunque per il like Che tiene la condivisione Mario Mario Pennetti Mario Giordano Andrea Ciccio Scozia Carlo Benvenuti a tutti Ragazzi, buonasera Bentornati Belli del donna Hai visto Andrione? Sempre carico Sempre, sempre Che culo Beh, la vita Vi do nel donno Buonasera Buonasera Scusate per cosa Grande, tira Spera la condivisione Fatto bene Che vi voglio Ciao a te Dai, dai che la vinciamo Dai che la vinciamo Va bene Ragazzi, arrivo Rai, arrivo Ma vai a cagare Ma non puoi Ma non puoi Ma non puoi Vai, vai Quinta Quinta Squel Grande Alex Giuseppe Benvenuti a tutti Wesk Ci sei Bello mio Che punto sei Wesk Se dovessi scegliere Un tuo punto di riferimento In base a questo gioco Chi sceglie Tipo per esempio Io una cucina E prima che ne faccio oro Ok Io ti dico Che mio punto Per questo gioco Ti prenderei Savi Per il brain Jesus Per il movement Moonride Per La vivacità Che mette In quello che fa E Questi tre Ti dico che questi tre Sono Sono tre Da seguire Se vuoi stare In questo ambito Insomma Dove io Ero a farmi cazzi miei Davidone Te lo giuro Vinci Che ho scommesso 10 euro Con un mio amico Non ci credo Bella Florian Michele Mario Benvenuti a tutti Raga Digli adesso Salvatore Digli Ne metto 20 Per la partita Di adesso Ok Va bene Va bene Antonino Vuole vedere l'XM4 E l'XM4 Ci avrà Ah Wesco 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 Ci mettiamo un bel po' Mi sa qua Fratello Nel caso non riesci oggi Ci becchiamo domani Per qualche game Io e te Va bene Così non ti perdi Il subday Ciao Michelone Benvenuto Bello mio Buonasera Amici Buonasera Come stai Ah raga Mi fa un botte piacere Avervi in chat Giuro Mi voglio troppo bene Skull Bro Bro laggo di brutto Mamma mia Nerfato Sia Marco E Blixen Ah non lo sapevo Non lo sapevo Skull Adesso letto Ah raga Hanno baffato Nerfato Sia La XM4 E il La Blixen Che la Marco Grande Michelone Per le 100 Grazie mille Michi Grazie di quale Chat Facciamo partire un bel party Da queste 100 Michelone Cosa dici tu Buttagli un po' Giusti idea Alla chat Che fanno i timidi Dai Spacchiamo tutto Franchi Spacchiamo tutto Mariolino Devi controllare Il gruppo Telegram Se ti ho invitato Dentro il gruppo E se ti ho invitato Cioè Ti devo aver invitato E E lì Entri nel gruppo Telegram E dentro il gruppo Telegram Automaticamente Come si dice E Automaticamente Entri nel gruppo Telegram Chiede il panda Cos'è il pellicano Il pellicano Chi è? B-Blade Sì So chi è Ma Grande Cioè Tranquillo Ma vai tranquillo Non c'è nessun problema Tu ti sei presentato L'aggiornamento Non lo sapevi Vai tranquillo Nerfato vuol dire Che l'hanno Non spara più Come prima Regà Esatto Michelone Dillo Una mattina Ha donato 100 sub A momenti Chiediamo di far partire Un party park 2 Qua 0 Vabbè vai Spacchiamo sta lobby Nick E Carmine Dai Vai vai Aggressivo Vai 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 Buonasera Paolino Come stai Paolino Tutto bene? Aggressivo Sempre aggressivo Ritorno Indica un punto di lancio Per il team Il gas si sta Prevising Dai Tipico esatto Micky Mamma mia Davidone Con le 500 Impazzito Mamma mia Oddio Non so come sono scappato Te lo giuro Ce li avevo davanti Proprio davanti Via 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 Carmine c'è gente C'è gente C'è gente E' altre Carmine Grazie pro Grazie mille Mi raccomando Vinci Fai la SAP Se vinco Salvatore Perché c'è la scommessa No Le paolino Grazie per il lag La condizione Il paolino E' Jesus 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 Veniamo Quora No, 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 no. Ma figlio di puttà Figlio di puttà Mamma mia La Marco e la B4 Sì esatto la Bliksten Non vanno più bene Paolino Quindi pensa che bel problema di merda Grande Enzo benvenuto bello mio Bentornato come stai Quattro secondi non morirmi Due, uno Vamonos Andiamo Andiamo per l'oddy raga Andiamo qua Andiamo Andiamo Cassa discorso Di caldo Ancora posiziono No Guarda faccio Il pro della squadra in retro Vedo un tiratore Merda Sì è lui è lui è lui Mamma mia Qua di fianco Porco tu E quando Ce li ho così di fianco Mamma mia Mamma mia Donio ho vinto l'abbonamento Sono sul gruppo abbonati Su FB E dopo Devi guardare Dopo devi guardare Come si dice Il Messenger bro Dopo Dopo ti invito Va bene Mario Se mi hai detto che non ti ho ancora invitato È perché mi sono Non ti avrò saltato Sbaglio Non ti avrò saltato Marco la nuova zona sicura Tanta abitudine bro, tanta abitudine per muovermi Quanto memoria muscolare Mamma mia Mamma mia Ma non la guardo, che cosa non la guardi bro? Salve donno, sono Lucchè New name, grande Lucchè come stai? Quindi come devo chiamarlo? Fizzi, Fizzi Hai ragione, hai ragione Sto proprio dicendo questo Grande Enrico, Pietro, Fizzi Grazie per il like ragazzi, grazie mille Sì raga Donno, sei come una squadra di calcio? La tifo Dimmi Ciao E' sempre così ragazzi, sblocchi un'arma e la baffano Eh, dice che lagga un po' Oh, pizzi Lascia perdere tempo All'area bersaglio Ok Vieni a farti un coaching, Florian Vedi come esci come il don poi Vieni a farti un'arma e la baffano Vieni a farti un'arma e la baffano è bravo, è bravo comunque Skull Luque, è molto bravo tipo una squadra però non guardo le partite giusto così giusto così Salvatore, non è sbagliato il ragionamento guardate che movement che ha regà questo draghetto non l'ha sentito, cosa puoi dire? nasce la maronna oh ragazzi ma dove è la jeep qua? mamma mia così dopo esce su no fizzi no non fare ste robe però no allora assalto ti consiglio XM4 Michele adesso insieme all'STG e mitragietta non te lo saprei dire perché oggi hanno nerfato la Marco V e la B4 le hanno nerfate e quindi adesso non so cosa che vada bene regà boh, grazie Luigi per il likeettino comunque bello mio Andrea benvenuto bello mio, benvenuto a tutti è l'ultimo nice si può vincere ricomincia attacco a grappolo nemico anche in volo andate in volo bravo come andiamo a ferro bravo no bravo benvenuto a ferro bravo dai micchie la mano regà la mano la mano no via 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 nì pò via via nì pò vieni pò via nì pò via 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 nì pò nì pò Se riesci ad andare via, vai via, bro. Adesso lo proviamo, l'MP5, ragazzi, che sono curioso anche io. Adesso lo proviamo. Vai, vai, go next, go next, school. Go next, nessun problema, bro. Che dite, ragazzi, proviamo l'MP5? Eh? Aspettate, eh. Allora. Facciamo così, cosa? Facciamo, consigliatemi. Aspettate, consigliatemi una bella mitraiglietta. Vai, vai, school, starta pure, bro. Chi è che ha perso 30 euro? In che senso? Vai, bro. Per il pacch... Chi dà il rimborso a Don? In che senso chi è che ha perso il 30 euro? Qualcuno ha perso il 30 euro? What the fuck? Ciao, Edo. Come stai, bella mia? Bentornato. Sì, sì, ti invito io dopo, ma io venivo, ho detto. Capito? Perché, frate, non mi faceva invitare tutti in una volta. Grandi, Edo, grazie per il like, chettino. Tutto bene, Gabriel, va bene, va bene, va bene, dai. Tu come stai? Tutto bene? Comunque la Marco non mi sembrava... Il ragazzo che l'ho scommesso sulle win. Ah! Eh, è il karma, è il karma, Davidone. Dai, vamo, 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 vamo. Sì, sì, ho visto, ho visto. Basta, non mi vuole più bene, Salvatore, ormai. Avrà detto, ma vaffanculo è questo. Vamos. Sto morendo. Perché cosa c'hai? Dai, chat con i laggertini, vi state perdendo? Chat. Preparate l'attrezzatura, manca poco. Esatto. Guardate, mirchetto. Dai, eh. Persegola buona. Sì, è la terza, dovrebbe pensare la giusta. Non è tanto. Non è tanto. Sto arrivando un nemico. Attenzione in alto. Dai, eh. Vabbiamo a fare una winnettina. Ah, niente, Salvatore, niente. Perché? No, non si è perso niente, però. Sei imparato. Vamo, vamo. Vamo, vamo. La vinciamo qua, Nick, eh? Sì, ho due maloni. Basta, la vinciamo. Eh, vinti, ma che cazzo è? Eh, capito. Ma il manichino arriva il 29, arriva, Antonio. Ciao, Manu, benvenuto, bello mio. Già, guarda la gente come aspetta il manichino. No, non ancora, non ancora, Anto. Sì, guarda la gente come aspetta il manichino. Sì, adesso lo usiamo, bro. Adesso lo usiamo. Mamma mia, Dio. Un one shot, per favore. One shot, proprio un one shot. Bravo. Toccami. Non ci credo, da. Passo di equipaggiamento per voi. MP5, ragazzi, modonna. Soldato nemico, bombardamento di precisione alleato, attenzione. UAP alleato in volo, dategli la cazza. Andiamo, ragazzi, andiamo verso di qua. Io ne scusarei. No, infatti, no. Che bastardoni, Davidone. Ci trolla. Guarda, sono più grande, Dio. UAP alleato. merda, via, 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 via. Mamma mia. Oh, io gli ho beccati là sopra. Mamma mia. Che accoglienza che mi hanno dato nella casa. Che bella accoglienza, ragazzi. Ciao, ciao. Mamma mia. Chiama l'accoglienza. Porco due. È qui la festa. È proprio qui la festa. È proprio... Ma come si... È proprio qui la festa, signor Joseph. Come stai bello mio tutto bene Assurda sta roba raga veramente Il manichino si chiamerà Calogero Ha già deciso Ha già deciso Michele ha deciso Che il manichino si chiamerà Calogero Aspetta facciamo Cambiamo il titolo mettiamo come chiamiamo il manichino Grazie mille Fabrizio Grazie di cuore bro Anche se la piattaforma Non mi viene incontro Fabrizio Perché come vedi sto facendo 29 spettatori E ieri ne stavo facendo 120 Come vedi non mi viene tanto incontro la piattaforma Anzi Però vabbè Calogero Calogero Omanichino Grande Cristiano Mantovani Benvenuto bello mio Cicciarop Non si scrive così Così si scrive MP5 l'ho riprovato Carmine non sembra malvagio Non sembra malvagio Prova a metterti l'MP5 Però io l'ho usato Non mi sembrava male Brofana Guarda la Francescone come stai Mamma mia che quick Porco 2 Ciao Daniele Lapo benvenuti Belli del door Come state ragazzi Tutto bene? Tutto bene? Tutto bene Allora E' vero? Dai provo un attimo l'MP7 Non riesco Ormai non riesco Mamma mia Hai visto che botte? Ciao Adolfo Benvenuto Bello mio Come stai bro? Buona serata Buona serata Che bello raga A me raga Sincero Il fatto che un giorno Mi faccia fare 120 spect Un giorno me ne faccia fare 20 Non è una cosa Che mi piaccia molto Anzi Proprio mi fa incazzare tanto Gioca con un Padplay 5 Riccardo Guarda Senza le vette Senza niente Esatto Padplay 5 Bella Stefano Benvenuti ragazzi Bella Giacomone E tanto lo devi menare Gli ha le mani Se ti uccidano adesso L'operazione fallisce Attenzione Nuova Rebill Che senso nuova Rebill C'è nuova Rebill Nuova Rebill Bella non da ritaccola con gli zombie Facce gare Facce gare? No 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 Non ho ancora provato No ma già che con gli zombie Non mi piace Tuo alleato è appena rientrato Mamma mia Mamma mia Mamma mia Questi proprio Questi dormono insieme Si fanno le pugnette No mi dissocio insieme Ciao Francescone Come stai bello mio Tutto bene bentornato Lo chiamerei anche Sergente Garzia Troppo serio Sergente Garzia Vuol dire che lo dovevo vestire Da sergente spagnolo Cioè Grande Stefano Francesco Michele Benvenuti a tutti ragazzi Tu chi No come restiamo morti No Vai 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 Go next Go next Niente Niente Non è vero Ma come mai Secondo voi Chat Sì è vero Samu Ci starebbe Come mai Secondo voi Chat mi fa fare 120 spec Un giorno E poi me ne fa fare 27 un altro Cioè In base a quale Competenza Di questa Piattaforma Può avere Un algoritmo simile Cioè non capisco Grande Nicolino Grazie per i like Bello mio Cioè un giorno 120 spec L'altro 24 Disputo in faccia Facebook Te lo dico Poi gli mi dà L'algoritmo ancora di più Ma te lo giuro Devo Disputare in faccia Te lo giuro Vai Carmine Riesci Eh bro Ma non capisco Fratello Non capisco Giuro Zio Non capisco Cioè Non capisco Bro Giuro Non capisco Aspetta Ma school Non ti vedo Online No Non ti vedo Online School Non quittare Vai te Vai te Bro Non ti vedo Online È un gioco Di merda Grazie Franci Per la condivisione Raga Non so Zero notifica Nessuno Raga Zero notifica Nessuno Oh ma arrivo Sempre Non ho visto I problemi Hai ragione Giusto Hai ragione Non capisco Giuro Non capisco Perché non fa Arrivare le notifiche A chi le attiva No Paolino Invece a me serve Anche la quantità Bro Purtroppo Mi serve Anche la quantità A me arrivano Le notifiche Ah boh Alcune non arrivano Ragazzi fate Il punto Esclamativo Notify In chat Semplicemente Così Così Per riattivare Le notifiche Mamma 29 Spectre Mi viene voglia Di spegnerla Live Giuro Giuro 25 Spectre Mi viene voglia Di toglierla Live Ci credete Cioè proprio Di staccare Te lo giuro Poi a uno Gli deve girare Il cazzo Ma io impazzisco Non è che mi gira Il cazzo È diverso Mamma mia Che merda Ah boh Alcuni arrivano Mamma mia Eeeh bro Ma no Serve Servono gli spectro Bro Allo schieravento Preparate Ligato verde Ci siamo dai Ma certo Che meriti Qualco di più Bro Ma certo Della live Di arrivano Di Beh la Eh l'ho già scritto L'ho già scritto Miki Ma non lo caga Nessuno La descrizione Frate Chi la legge Beh l'Andreone Piero Benvenuti Grazie Adolfo Grazie per le 50 Bello mio Grazie Grazie di cuore Bro Lancia Sulla zona Di guerra Grazie Milla Adolfo Grazie Di cuore Vai vai Andiamo Bryson Eh Sanno Come stai Benvenuto In live Buonasera Ritorno Amma mia Sto bot qua Anche lui Frate È da prendere La testate Non va Un bello mio Come stai Un bello mio Un bello mio Attivo Bravo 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 Un tuo alleato È appena rientrato Grazie Trove le 45 Grazie mille Miki Grande Mi scherzo Benvenuto Pi bro Vamo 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 Tuo alleato È appena rientrato Un direttore C'è un soldato Nemico Buonasera Samu Buonasera Mamma mia Mamma mia Bravo Fatti i cazzo Degli altri Sempre Tutto bene Tutto bene Signor Samuele Tutto bene Tu cosa fai bro Eri al lavoro Cos'hai combinato Partito pure Il party di stelle Grandissime Ragà Grande Danny Benvenuto Bello mio Vuoi tornare in campo Stavolta Non sbagliare Ma c'ho un po' di gente Mi ha fatto il tempo Ero Ehm Non so No Grazie Do a te Quelle 50 Grazie di cuore C'è un soldato Nemico Ma ovvio Sono le due Ovvio Ovvio Mamma mia Stavo in ufficio E perché ufficio Tra virgolette Perché eri in un capanno Mamma mia Ragazzi 22 spec Stacco la live È duro Non va a un po' di gente Lo so Hai un altro occasione Sfruttate Che rinforzi Sono in arrivo Che rinforzi Sono in arrivo Stavo a cagare State Paolino Grazie per il rispetto C'è un soldato Nemico Bello il pad Bello Bello il pad Vero Ma vai a cagare Jacob Lo giuro Ma vai a cagare Che cozi Gioca da pad Da quando sei nato Zio Ma fai il bravo Però Fai il bravo Butta mouse e tastiera Se non ti piace Bello il pad Vero Veramente Mi dici Bello il pad Vero Veramente Ma cazzi Tu hai Se non ti fai mouse e tastiera Vero Mamma mia Tutti Tutti Beh la san vincent england Benvenuti a tutti Ragazzi Bro c'è persa Nel lobby Bro Ricomincio Ricomincio Uff Tuo alleato Appena rientrato Com'è? È uscito Quanto è uscito Mamma mia Paolino Mamma mia Ho quanto è capito Go 0 Go 0 Go 0 Go 0 Go 0 F***g no bro I'm coming back No problem No problem Bela Cristian Mamma mia Ragazzi Paolino è impazzito 50 100, 150, 250 Paolino, grazie per tutte le stelline, bro Mi stai facendo bugare l'alert delle stelle Te lo giuro Grazie mille, Paolino, grazie di cuore, bro Grazie, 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 grazie Grazie, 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 grazie Grazie di cuore E cosa ha detto, raga, Persia Quando l'ho ucciso mi ha sentito? Cioè, ha visto che ero io? Cosa ha detto? Che grande, bestiano Musco di natura, ho fissato Mamma mia, è impazzito Sì, ma sei un canto Bello, ma ho detto a stile Cip, c'è un go Mamma mia, Paolino, grazie di tutto, bro Grazie di cuore, frate Non so quante siano, ma ti ringrazio veramente col cuore in mano Grazie mille, Paolino Ti si vuole bene, bro Avrà detto, guarda sto sculato Cosa ha detto, Persia, raga Cosa ha detto, grande, adolfo con le 50 Mamma mia, è impazzita la ciazza E' il 65 Fratello Ma vai tra, arrivo io da voi, arrivo Mamma mia, ma sentimi in cuffia Sentimi, spero che mi senti Spero che sei in live Che senti cosa ti dico Bella, Eli, benvenuto Comunque Revis 88 sempre, sempre England Sempre Bella parolaccia In che senso, Tony, cosa ha detto? Cosa ha detto, Tony? Dimmi un po', dimmi un po' Cosa ha detto, Persia? Curioso Pazzo, non vuole più staccarsi, basta Paolino nazionale Mamma mia, sta impazzendo, raga Mi sta Grazie di cuore, Paolino Ma che cazzo gli posso dire io, Paolino? Raga, non sento più niente, non sento Grazie di cuore, Paolino Grazie di cuore Fra, non mi carica più l'alert Ti dico solo che non mi carica più gli alert, bro Se tu me le hai donate adesso Mi dice che me le hai donate tre minuti fa Fai te Eh, ma cos'è? Ma dico, non ha detto niente, raga Mamma mia, Paolino, ragazzi, voleva Mamma mia, stai impazzendo, giù Brandi, Maia Bani Mammimia, raga Mamma mia, raga Paolino Gli è stato detto così in chat Mariana mamma mia raga mi sta facendo impazzire l'haller Grande Mariana benvenuto bello mio raga non sento niente Ma io ne impazzire giuro va avanti Che bello però ci sono francese che bello Mi è offeso cucciolo Ma vai a cagare loser Porco due questi bombardamenti Mamma mia in mezzo le gambe mettiteli te lo giuro bro Te lo giuro te lo giuro Ah restata restata Paolino è impazzito comunque ragazzi non so cosa dire veramente Non sapevo non ci ha creduto ma what Mamma mia Paolino è impazzito Tutte ste baguette francesi hai visto Ma mi devo staccare Devi staccare Sì purtroppo sì Fatti l'ultimo dai non riesce a farti l'ultimo Dai va bene Ma raga Paolino ci sta andando avanti ancora Paolino Che voi vedete che sta donando non sono quelle di prima no È impazzito qua Giusto Grazie Giacomone per le 310 Mamma mia Davidone Monteleone si aggiunge con le 5 sub così Così Non dico niente Così Davidone decide di entrare così Grazie Giacomo per le 310 E Paolino grazie per tutte ste stelle Che quante sono aspetta Fra sono tantissime Vieni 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 anche con la Ile Venite anche con la Ile Vieni Ile Iuri Paolo Davide Chi moderatore Chi voglia venire venite Mamma mia La mia ciata è impazzita La ciata è impazzita E ora riscattate ste sabbettine Porco Giuda Dai Grande Davidone ti si vuole bene Un bacio a Giacomo Un bacio a A Davide Monteleone E un bacio a Paolino Grazie mille a tutti raga Grazie di cuore Mamma mia Cioè Paolino che ha iniziato Non vuole più finire Ile Fai te Ho l'alert delle stelle Che tipo è buggato Ormai me l'hanno buggato E niente Grande Paolettino Benvenuto Bello mio Nemico in arrivo nell'area Domate Sì va bene va bene Si può giocare Vieni Mickey Allora aspettate Allora aspettate Allora Adesso va via Nick E quindi rimaniamo Io Schoolboy E Wesk Che era prenotato per il subday E mi rimane un posto Me l'ha chiesto Paolino per primo ragazzi Il Paolone contagioso Che grande Va bene Giochiamo domani Ile Va bene Ma cioè Scrivimi però Vai va bene Mi dissocio Mi associo Adolfo Ha vinto la subettina Ragazzi Ringraziate Davidone Se vincete la sub Perché la regalate lui Soprattivete per far rischierare i caduti E accumulate punti perché coordinano più in fretta No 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 Vieni tranquillo La priorità è un figlio di tutti i nemici All'attacco Sparco un verzo Disturbatore radar Alleato in funzione Con tuo alleato appena rientrato Sparco un verzo Nemico in arrivo nell'area E rinforzi solo in arrivo Sì adesso la vediamo come fare Raga Qua Faccio il verzo Amplio Sì adesso la vediamo come fare Ma non sono i cambiamenti Ma non sono i cambiamenti Che rinforzi solo in arrivo A dove sono stappato, raga? Mamma mia Mamma mia Sparo a chiunque, mamma mia Non è che mi fanno andare avanti un pochino a sparare Proprio un pochino Va bene Paolino, dopo di questo ti invito Tanto rimaniamo io, Skull E Wesk Facciamo qualche game Poi invitiamo magari anche Michele Michele se ho tempo però ti invito anche oggi Faccio un game con Paolino che È il mio moderatore, giustamente un po' che non ci gioco È giusto Bella, Marco Lino, benvenuto Bello mio, come stai Marco? Grande vince Matteo, benvenuto a tutti Sta arrivando un nemico Attenzione in alto Un nemico ti sta abbraccando Grande, Michele, che mi capisci Grandissimo Giuro Come state, Edward, Daniele? Matteo, com'è? Pingami bro Pingami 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 Ah, sul testo 1-2 Qua Sta arrivando un nemico 2-2 Attenzione in alto Qua I rinforzi sono in arrivo Laggiù Cassa in avvicinamento Nuova zona sicura 25 rimasti Stai a battogone Amma mia Edward Ha vinto anche il secondo mese Amma mia Sì, però Sbucano Santo Dio C'erano tutti con me Stasera Tutto bene Tutto bene Tutto bene Tu mi stai E' nostro Il grappolo Sì Sì Loro che non voleva andarci Ma vai a caga E' di due nabbi Che mi pushano così Fidanzati Mamma mia Innamorati pazzi Persi I cuccioli miei Mamma mia Invitati Nel matrimonio Mamma mia Ma nulla Nulla A parte Paolino Che è impazzito Con le stelle Samuele Tipo mi ha bugato l'alert Davidone Ha droppato le 5 Un po' di bestemmie Su sto gioco No Bestemmie no Però Mi fa smadonnare Ecco Ha Ho Mentre è stato un nemico, ma è un altro ocasi è stato un nemico vedo un approvigionamento stile grazie in movimento membro della squadra in rientro grazie Danny, bello certo ah ah, quelli che mi hanno appena ucciso ah ah, il torano andiamo a karma, instant karma ma questa la portiamo a casa Nick ti faccio andare con la win ti faccio andare con la win grazie Gregory per il likeettino e Danny per il centro grazie cuore grazie a tutti mamma mia ragazzi che cazzo ho fatto una mano sopra ragazzi una mano sopra una mano sopra ragazzi una mano su questo please ma raga che sniper ci ha dato quel tipo lì mamma mia fuori di testa raga no questo va su Instagram giuro ciao Andreone, ciao Michele mamma mia raga ma state scherzando mamma mia no c'è un altro no c'è un altro no zio cosa ho appena fatto giuro mamma mia ciao Michele Andrione benvenuto bello mio bentornato Andre Luca benvenuto a tutti raga what che player che player giuro no no non l'ho visto che non l'ho visto l'obiettivo è stato marciato bisogna eliminarlo membro della squadra in rientro bella Manu si si hai visto giusto Giacomo brava c'è un pigo grazie per Danny più le 150 bello mio grazie con il cuore Danny pazzito Danny ha visto qualcosa che non doveva vedere e ora impazzisce il tuo alleato è appena rientrato rinforzi disattivati Giacula gas in avvicinamento nuova zona sicura ultiratore ecco il bersaglio va abbattuto eh raga vabbiamo mettiamo in sempre gà Nick vieni bro il giro che faccio che ho fatto io grazie a tutti grazie a tutti bella simo bella oscar benvenuti a tutti non mi sfuggirà Grande Simo Allora Simo Aspetti il follower day bro E giochi Capito Con me Qualche game O se no Facendo la sub Simo puoi giocare lunedì E il mercoledì con me bro La sera Sempre la sera tardi Tipo quest'ora qua Zona sicura Arco 2 Mi sparano addosso Obiettivo bancato Ultimi 5 Ma vai a cagare Mamma mia Michaelino Giuro sono full Fratello Sono full Mamma mia Franchi Ti sei appena perso Una sniperata anomala Ciao Giancarlo Come stai? Grandissimo Tutto bene Oh ma Mikey Di scrivere Non fare il timido Nick Deve andare bro Eh bro Mi senti? Bro mi senti? Nick Beh la marcolina Francesco Alessio Ciao ragazzi Come state? Bellissimo qui Ciao Don ti saluto Stai andando? Va bene bro Mi ha fatto strapiacere Nick Quando vuoi Riprenotati Che oggi ti vedo un po' stanco Dal lavoro Non so cosa avevi Abbastanza Dai però tranquillo Non fa nulla Non fa nulla Dispiace Tranquillo bro Che cazzo di problemi Buonanotte Bello mio Anche te Buonanotte bro Wesk Mi devi Fare un sussurro Wesk Per favore Mi devi fare un sussurro Perché non ti vedo online Invece il mio Paolino È Ghost THC Giusto? No ma Ghost THC qua Buonasera Davide Chi l'ho tornato? Me l'han detto raga Me l'han detto Anche mi sono pronotato Ma Bella Franci Grazie per la condivisione Bella mia Aspetta che scrivo A Paolino Smoker Eh School Aspetta Vai Eccolo Paolino Buonasera Buonasera a tutti Aspetta Tutto bene Tutto bene Dove evitare anche il quarto Eh ma non lo vedo online Che cazzo Come mai oh Provo a giunarmi Già è nata me Wesk È aperto bro È vero Adesso le provo tutte Adesso provo MP5 Tutto Sono sopra Sono sopra Oh non urlare A quella lì Dì Oh È ile Sì Il ile C'era un altro mio sub Michaelino Eccolo Buonasera Come stai Buonasera Eh dal gruppo sub Mikey Mi viene male A chiederti la sub A te Te lo giuro Dal gruppo sub Comunque bro Più che altro Mi viene male A chiedertelo Però Anche dirti Vieni a fare il sub Dai senza la sub Non è giusto Verso gli altri Mikey Oh no bro Cosa ne pensi tu Giuro Mi fa Ho disagio A chiedertelo Giuro Le fettine Le fettine Faccio ticchitacca Watatatatatatata Davidone con la sabbettina Comunque ha vinto E non dice niente Fa tutto Non dice niente Va bene Va bene Controllate l'attrezzatura C'è tempo Prima della missione Sta arrivando un nemico Attenzione in alto Grande Danilo Benvenuto Pello mio Va bene Va bene il cafferino Esatto Va bene il cafferino Scherzi Perfetto Mamma mia Danny Brottini Con le 500 Proprio mi Mi vuole spingere A fare le 30 Mamma mia Danny Così impazzisce Eh ma perché la play Prate C'ha Un altro tipo di processore Ma in micchi È un'altra roba La play 4 Però i tempi Era bella veloce Non c'è anche io Sì Cosa La sub silente L'hai fatta Con la play 4 È un po' vecchietta Eh sì È vero È vero Ma per dei colpi Per dei colpi Zona di guerra Mamma mia Ragazzi Danny Oggi non so che cazzo C'ha impazzito anche lui Con le mille Così mamma mia Le fissiamo subito Le mille del Danny Grazie mille bro Grazie per le 1500 Per le 1600 Con quelle di prima Grazie di cuore bro La sub silente Ma l'hai vinta L'hai vinta Davidone O l'hai fatta La La sub Che non me lo dà A me qua bro A me mi dà solo Che l'hai vinta Grazie di cuore Danny Veramente Grazie Metto la mano sul cuore bro Grazie Grazie di cuore Andiamo Ragazzi Già lo sapete Ti lo paulino Manco due Bella Rosario Come stai Grandissimo Esattamente Enrico Esattamente Una cosa che ti avrei Già detto Anche durante il subday Però vedo che Cioè L'hai scoperta da solo Comunque si Sopra e Sopra Sotto e sotto Grazie mille Davidone Grazie di cuore Però allora Dopo ti invito Dentro il gruppo Telegram Va bene Così giochiamo Va bene C'è un attimo Niente Brava Guarda come entra Precontento Vorrei di guardare Il giorno ormai Già lo sa Come si vede Raga Abbiamo fidato i soldi Please tutti Money Regalami una wink Vado a letto Da ubriaco Felice Va bene Vai Raga Vado a fare l'ho Di qua A nova Vabbè Non per oggi Per un altro giorno Possiamo spostare A fare l'ho Fatto Fatto L'ho Fatto Raga Dicono che hanno Figurato L'MP5 Di MW Proviamo ah si non subito ragazzi ho marcato una stazione di acquisto vediamo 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 provo tu che sh vediamo che cosa hanno fatto eh hanno mosso un po di armistica si prova un po di tutto no io sono un paesino vicino provincia di lecco mickey non como lecco sta arrivando un nemico attenzione in alto mamma mia zio mi segui veramente ragazzo l'uomo e massi buonasera raga ho trovato compiti piccolo calibro no vai appari nel culo di dove sei tu danny veramente scrivi su messenger quando parti mickey Quando parti e sei in zona Casate Novo Io abito Casate Novo Quando sei in zona Casate Novo Arcore, Besana, questi posti qui Mi scrivi Se vuoi usciamo a bere un caffè Dai, ma si Prego, ma No, adesso Ma guarda, ma Grande, ma sì, grazie Ma tu non sei lì, ecco Danny, mi stai prendendo per il culo, non è vero Non è vero Il caffè al cognac non mi sembra molto corretto Nooo Già, comunque, Angelone, sei un grande, bro Allora, dove parti tu, micchi, scusami Successo Ah, raga, ma che micchi è successo Ma che cosa sono su? Si sono spenti le due Quitta, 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 squitta, bro Quitta, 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 school Quitta, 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 quitta Per quitta, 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 quitta Che sei l'host Qui Quitta Quitta Cazzo è successo Quitta, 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 quitta Vediamo se è quitta Eh, non ha impagato la luce anche qui? No, non ha impagato i server di Call of Duty Bravo, bravissimo Beh, la cimbe è venuto, bello mio E vabbè Ah, connessione host interrotta, ma d'altro Vai, bene Beh, la Claudietto, benvenuto, bello mio Io guardo da... Ah, ok Ho lasciato tutto, raga M***a, raga, giuro, è impazzato il game Proprio... Non ha voluto capir... Non ha voluto saperne Dai, dai Dobbiamo andare a fare una winnettina per Danny Che sennò mi dice che ci crolla tutto... Tutto bevuto Dove sei stato, Danny? Bella, Manu Ma allora siamo vicini, Manu Io sono vicino a lei Ah, eh Vicino a Milano Uè, Nicolino, tutto bene? Io porto la... Ecco la Benfica Manca poco allo schieramento Preparatevi a dove... Allora... Lunedì e mercoledì Subday, bro Sì, con lo scudino qua sotto C'è uno scudo qua sotto Don, come faccio ad attivare... Fai punto esclamativo notify, Leonardo Così, guarda Fate tutti così, ragazzi Per attivare le notifiche bene su di me Così Attenzione in alto Eh, no? Eh? Lo consigli, l'MP5MV? Sì, sì Sembra straforte, Polino Te lo giuro Una presa, mi zicco Ho rotto uno Calcola Vabbè, ma tu rompi uno anche con i fogli di carta Ho visto, ho visto, ho visto che l'MP5 è tornato Il mio commercialista oggi era molto triste È partita IVA Nooo Nooo Non ci credo Giuro, non ci credo Ha detto anche questo BotFan ha risposto ad un fan È poesia Dai, ragazzi Ritore Ritore Price non ce lo sapete Dai, dai Al gas è troppo pericoloso Correte verso la zona sicura Gli alleati caduti possono rischierarsi Finché rimanete in pinto Guadagniate punti per farvi tornare pari Un soldato nemico Uccidete i nemici senza che lo facciano loro Dai, dai Soste alpi, giuro Alpi Nooo C'è la stessa skin del mio amico Pensa a te Ufff Bravino Abbiamo messo soldi per i lotti Spool, eh Aspetta che glielo scrivo Bravo Sta andando, mi sa Un tiratore On tour C'è un soldato Mi hai vinto Passiamo il soldato Oh, no Non c'è Beh, la pelina Una barca Stanno qua all'inocchio Un tiratore Un tiratore Versaglio eliminato Motto alleato Appena rientrato Un tiratore Un tiratore Un tiratore Un tiratore Un tiratore Mamma mia Provincia di Lecco Io, Manu Non c'è Io, Magari Una polizia Grande, Sergio Benvenuto Sare Che sai Che grande è tua Hai visto? 44 metri Qua su Storato è un soldato nemico gas in movimento mamma mia ragazzuoli che cazzo si è preso questo ragazzi mamma mia zio mamma mia ragazzo che cazzo di stecca si è preso quello dove c'è il carica muni ok arrivo merda zio questo sei l'ultimo western ultimo non morirmi no allora riusciamo a prenderlo no vero ah ci sono si ma c'è tre persone a casa che vanno vivendo ok vado a prenderlo no ecco il bersaglio pensava che andava cucciolo ma che c'è avuto res con me vivi muori uguale eh cucciolo un cucciolo no no questo è sul tetto lo sento salire sì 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 sono sul tetto nemico oh ma con che cazzo mi sto sparando mi sparano bravo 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 vabbè tuo alleato appena rientrato c mv questo raga ma come si è scappato chat davvero davvero e dato indichina che gioc'è una da bu очень grazie danny per le 50 ok la hero dove sei bro è mostruoso come ti muovi hai visto leo grazie mille raga grazie per le stelline o bestia dove sei o il o hero devo ir e che cazzo mori forza va e venticati vedo un tiratore posso? allora c'è una piantola no perchè io vieni ce lo io uno ne ho ne ho oh porca maria no non so se è tornato in meta però è molto forte mamma un tiglio è furido non sta per finire testa ben piantata sulle macchine sto assumendo morti infatti dove va nemico a terra non so se è tornato non so se è tornato non so se è tornato vada Jürgen vieni a fare un po' di macchina nel lobby di ForzaSki guarda che un amico mi ha detto che che chitti fai paura pensa che che chitti Jürgen ma nooo digli ma poi è il nostro compaesano digli non so se è tornato ma non so se è tornato no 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 non si sta arrestando però si è tornato vai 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 non è ancora finita mi sa che a i tuoi compagni sono morti resistiti fino al loro rientro mamma mia Sì, dà l'ho, dà l'ho, dà l'ho, dà l'ho, dà l'ho fatto, dà l'ho fatto! Dai, è floressato, è floressato, dai, sì, sì. Mi rinforzi solo in arrivo! Senti, regà, che tanto c'è ancora... Hai visto, Samuele? Noi ci andiamo ora, là! Ehm... Eh... Bella roba questa. Poi c'è una, della colonna, che va... Jürgen qua sotto Praticamente c'è un tasto Ci sono le stelline Qua sotto c'è un tasto con le stelline E un tasto con uno scudo verde Da lì si dona Jürgen Che grande E sculate Ritorni in campo Forza live Ritorni in campo Ritorni in campo Ritorni in campo Ma vai a fanculo Per il cazzo Sono morto Zio mio Raga comunque faccio l'ultimo game E poi stacco raga Va bene Niente win oggi però dai Beh game Beh game Oh Oh Paolino Ehi Venerdì usciamo a cena Quindi Va bene Andiamo a fare una bella cena Benissimo 300 qua sotto E dietro il camion qua Nono qua dietro Tento Wes C'è uno che sulle scale bro Bravissimo Se t'appoggi lo fai eh Se t'appoggi lo fai easy Ah no A terra Hai arrivato molto dalle scale Ancora Ti appoggio più l'arma Non ti appoggio Buonasera ruffone Ma è tornato in pre lobby raga Raga Mi sentite Mi sentite raga No way School Raga mi sentite Paolino e Wes Raga Ci mette sempre così tanto Con quelli da play raga Bella Lucone Quindi sei arrivato un po' tardi Lucone Anche Fabio Mohamed Jürgen Si è arrivato tardi Paolino Carmine Ti si vuole bene bro Ricordati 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 Non farti mai Buttare giù Da nessuno bro Mai Mai Perché ci avete Ci avete delle Delle abilità No male voi Carmine Quindi non mollare mai bro Mai Ne te Ne Lucchè Nessuno ragazzi Non vi fate mai abbattere Da nessuno Perché faccio qualche casino Con la community italiana Il primo che rompi coglioni A un sordo Della community italiana Giuro Deve parlare con Don Fana Ma dal vivo Ve lo giuro Wesk Io Ti saluto bro Grazie Grazie di qua Wesk Uno di sei giorni Facciamo delle private Ti aspetto Va bene Grazie Michi Per le 200 Va bene Dai Ciao bello mio Ciao Danny Ciao Michele Danny Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao Vai bravo Antonino Adesso guardo Ciao ragazzi Ciao Carmine Ciao a tutti Grazie a tutti